La formazione dei femminili dai maschili. Se il nome termina con e al maschile, per renderlo al femminile si aggiunge era. Qualche esempio: il cervelè, la cervelera; il fundeghè, la fundeghera; il latte, la latera. Se il nome maschile termina in a o in consonante escluso ur, per renderlo al femminile si aggiunge essa. Qualche esempio: il poeta, la poetessa; il duca, la duchessa; l'host, l'ustessa; il student, la studentessa. Se il nome maschile uscente in e, per renderlo al femminile si aggiunge la. Qualche esempio: l'acquareux, l'acquarela; il linareux, la linarela; il pulireux, la pulirela.